17 volte Montelago. L'1, 2 e 3 agosto a taverne di Serravalle di Chienti, nel cuore dell'Appennino Umbro Marchigiano, il Festival Celtico più amato d'Italia rinnova l'appuntamento con un'edizione in cui la musica è al centro della scena. Dopo anni di ricerca e innovazione che ha trasformato il Festival in una fucina d'arte, Montelago intercetta l'ultima evoluzione del genere celtico, puntando dritto al cuore del folk, declinato in tutte le sue possibilità, capace di ridestare le anime sonore di mezza Europa. 24 live, 21 band, due palchi ufficiali e spazi dedicati all'improvvisazione. On stage i maggiori nomi della scena mondiale, vere leggende come la folk e metal band spagnola Mago de Oz, 30 anni di storia ma freschi di pubblicazione dell'album Ira Day e il mago Gaitero, José Angel Elvia Velasco, l'artista asturiano che ha venduto più di 2 milioni e mezzo di dischi. E ancora gli italiani folkestone che presentano il loro ultimo lavoro, la country band finlandese Steven Seagulls o gli scozzesi Talisk, premiati dalla BBC come Folk Band of the Year 2017, oltre ai polacchi Beltane e poi The Seed, Folk a miseria, Lennon Kelly, Lira Zanz, The Gamblers, The Led Farmers, Katia Zunino, Clara Popolo, Giuliano Gabriele. Una maratona più potente, libera ed ecologica che mai, a cui si aggiungono l'energia esplosiva delle bende protagoniste del quinto European Celtic Contest, concorso per nuove proposte del panorama folk europeo e gli immancabili stage strumentali e dell'artigianato per tutti gli appassionati. Per maggiori informazioni vi invitiamo a visionare la pagina sul sito www.montelagocelticfestival.it